non è che siamo a sponzo lui tu a me è una pizella la sponza ma ha messo bandit sopra la botola ci credete se guardiamo contro il mio planello possiamo ridirare c'è yokai allora in calo garage non hai nessuno lo capite ci si tu che cazzo sto controllando allora c'è uno lungo sul corridoio da dove? a dove? porco zio da dove? non c'era stava col drone questo non controllo da un cazzo a da dove? dal cavò dal cavò e non c'era quando sono passato stava camperato come cazzo che non c'era stava atteso fermo a guardare la porta dico che non c'era qua a destra qua a destra la dentro a destra se chiedi tu sei una parte se chiedi tu che vai a chiedi tu che va a chiedi tu che si chiama e non c'era pericolino e non c'era magari che non c'era Non ci arrivano da dietro, tranquillo, filtro di me Allora mi sa che è entrato Lo sono dentro Bella, belli Bella Quattro kill Bravo ma sponza Mamma mia Che round signora Non c'è nessuno Ma perché magari non c'era davvero Però non lo dire nessuno sai Dai zitto che fai cagare Ditto lurdo